sempre guidati da una stella, siamo giunti nella vostra Giudea per la nascita di un re, secondo le nostre divinazioni. Un angelo del Signore, mentre i nostri greggi erano alla ghiaccio e noi riposavamo, apparve ai nostri felici occhi e ci disse di recarci a Betlem, dove in una mangiatoia avremmo trovato il Messia annunciato dai nostri profeti. Ascoltiamo le preghiere che indirizzano al bambino Gesù. Salvatore! Forza, metti i piedi in sopra che ci vedi. Io ti mantengo. Hai visto? È più bello, eh? Forza, mantieni. Io ti mantengo. Prostrati nella polvere, noi ti adoriamo, o re dei re. Tu sei il re del mondo intero e come re ti offro loro, simbolo della tua divina regalità, perché a te appartiene quanto di più prezioso è nel creato. Tuoi sono i cieli e tu è la terra. A te appartiene quanti la abitano quest'ultima. Tu sei il vero re, re pacifico e universale. Ed io voglio che il tuo regno si estenda su tutta l'umanità. Fai attenzione adesso là. Antimo! Sì, dopo, fare il fuoco, papà. Vuoi vedere i fuochi dopo? Sì, vedi. Tu sei Dio e come Dio ti offro questo incenso, simbolo della divinità. Tu sei l'unico e vero Dio, tale ti riconosco anche nelle apparenze di un povero e tenero bambino, e prego ti riconosca Dio tutta l'umanità che vive nell'errore e nelle false credenze. Per salvare il mondo ti sei fatto uomo. Sono qui genuflesso innanzi alla tua divina bontà e ti offro questa mirra, simbolo della tua divinità umanizzata. L'oro che ti ho offerto, Gesù, è anche simbolo di carità. Fa che questa virtù regni ed anime tutte le mie azioni. L'incenso che ti ho donato, mio Dio, simboleggia la preghiera. Fa che siano valide le mie preghiere dinanzi a te e che tu niente
ma di annegare. La mirra che ti ho offerto è simbolo di mortificazione, virtù sublime dei forti, fa che per te non curi i disprezzi, i tormenti, gli affanni di questa vita. Oh grandezza di Dio, tu che hai voluto scendere dalla gloria del paradiso, vestirti di membre umane, renderti debole come noi, tu che sei l'inviato del Signore per la redenzione di questa umanità peccatrice, hai scelto la stalla per tua culla. Perché, re dei re, hai scelto la stalla per tua culla? Per insegnare agli uomini l'umiltà, agli uomini che si massacrano come tante belve per la superbia. Orgoglio e superbia non fanno che seminare odio. Gesù, tu sei il re dell'amore. A che valgono la superbia e l'orgoglio se noi siamo vermi? Oggi in figura, domani in sepoltura. Amatevi l'un l'altro. Questo tu dici a noi, uomini troppo chiusi nel nostro egoismo. Oh, se potessimo vivere seguendo la tua parola, come questo mondo, sordo e cieco, sarebbe meno crudele, meno cattivo e più sopportabile. Questi re, che vengono da lontane terre, ti offrono ricchi doni, ma io, pastorello, son troppo povero e non so cosa darti. Io ti offro, Gesù, soltanto il cuore. Questo sì, te lo posso offrire. Ma io so che le ricchezze di quaggiù per te non contano. Tu vuoi i nostri cuori, tu vuoi le nostre anime. Queste sono le tue ricchezze. Mio caro pastorello, tu dici bene. Le ricchezze di quaggiù contano ben poco. Né noi certamente abbiamo offerto queste sostanze intendendo di fare un dono assoluto al bambino. No, tutto è suo. E perciò anche quest'oro, questo incenso e questa mirra. L'offerta nostra non è che una languida ricognizione della sua suprema padronanza. E tu, pastorello, offrendogli il tuo cuore, gli hai offerto la più grande ricchezza di questa terra. La più grande ricchezza che un uomo possa offrire al Signore. Certo, Melchiorre, anche tu dici bene. Al bambino, grati del tutto non sarebbero i nostri doni, i nostri presenti, se non li accompagnassimo con un dono ben più prezioso, dono che anche tu puoi fare, il dono del cuore. Se è così, o mio bene, prendi pure il mio cuore. Son povero anch'io, nient'altro posso offrirti, ma in ogni istante t'amerò sempre. Oh, quanta letizia prova il celeste bambino ora che possiede i nostri cuori. Egli è venuto dal cielo in terra per attirare a sé il cuore di tutti gli uomini. Appena nato, tutti corrono la sua culla. Dio dell'amore, accetta i cuori di tutti gli uomini. In te riposino, veglino in te. Dio ti salvi, glorioso bimbo dolce, consacrato. A redimere mandato questo mondo burrascoso. A te offriamo i nostri cuori, perché tu, benigno, appari a noi miseri pastori. Dio ti salvi, bimbo santo, inviato da Dio Padre, concepito da tua madre, con sorpresa affetto tanto. Noi lodiamo la tua grandezza,
tra la gente di Israele ti fu cara la rozzezza. Dio ti salvi, o Salvatore, uomo e Dio, noi ti crediamo e assai grati noi ti siamo. Tu volesti, o gran Signore, nostra carne rivestire, per la quale morte atroce tu dovrai per noi soffrire.